Ma siamo nello stesso tempo? Io e te... Uh, no, vabbè, sì, Marcinese è fortissimo Ah, fuori dalla cabina in quel senso Papà, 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 papà Vieni qua No, no, no Marti va Non ci fa un culo, Marti va No, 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 tu Tu, no Ma dai Andiamo Per l'altro gioco Pezzo di merda Ma fuori dalla cabina No, lasciami, lasciami Lasciami Sono arrivato Ha messo dato Dalla finestra Fuori dalla finestra, bro Fuori dalla finestra Pezzo di merda Voglio andare giù Mannaggia Come ti permetti? Come ti permetti? Pezzo di merda Ma che cazzo vai tu? No Oddio No Questo pezzo di merda Ha fatto Bruce Lizio, cane Oh, oh, oh Ah, sì, sono velocissimo No Sirenata Tira una stecca Tira una stecca Tira una stecca No, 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 no Non so grabare Non so grabare Seshul che cazzo fai? No, no, tienimi, tienimi È morto È morto È morto Rely salvami Cristo Dio No Aiuto Vieni, vate Non vedevo No, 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 no Cosa credeva a finestra No, no, no Scusa Non dipende la stecca Dai, è fortissimo Ma come cazzo sei? Ma come cazzo sei? Oddio Ho visto volare l'unicorno Oddio Scusa la finestra Oddio Dammi la stecca Lascia la mia stecca La vaffanculo Ragazzi ho perso il cappellino Cazzo di calabrese No, mi sono abilizzato giù Siamo morti tutti ragazzi Mazzo Vaffanculo Oddio Oh Què Una tazza di latte Aspetta che sto picchiando Dai Un corno Voto merda Eh vabbè ragazzi Ma mi ha sdelenato Blarvenz No, la finestra Vai in giù No, vai in giù tu eh Lei desidera? Cosa vuole? Una stecca? Cioè mi hai ucciso con lui? In che senso? Ah si sono fortissimo Mi ha ucciso con lui? Cioè mi ha picchiato con un cadavere Ho fatto male Ho fatto male Lasciami A pezzi di merda Oh che cazzo fa? Oh che cazzo fa? Rompandà Ah va Fa il culo Ma perché no? Aia Lasciami stare Sì sì Dio santo Porta No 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 Guarda Ce lo faccio No È uscito lui Ti tengo chiuso Ti tengo chiuso Aiuto Ho il cappellino Sì No Oddio Zio bastardo Pianta la terra Insomma Marco chissà il Unicorno Ragazzi Ma Clarbens mi ha sderenato Maledetto Ma papà Aia No no La contromossa Lasciami Lasciami No Aia Ragazzi mi ha tirato una ginocchiata Salta salta No Sì Godo Enzo Ma che no? Oh ci abbiamo fatto tutte Godo cosa stiamo perdendo OLE OLE Ma La puttata Che c'niamone No sorry Niente ragazzi Mi ha trovato Ah si ce la faccio No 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 Oh, questo unicorno... Oh, se ti becco il giac ti banno. Ah, affattura. State fuori, schifosi, state fuori. Sì, certo, mi sembra, giusto. State fuori, no! Dai. Oh, bastardo. Ah, davanti, io davanti. Dove sono io? No, ragazzi, mi avete fatto vedere il cappellino. Ah, no, ce l'ho. La posto. Oddio, questa è la mappa iconica. Ma, secondo te, Luca? Porca madosca! Aborto, ma brutto schifosa. No, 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 teso. Oddio. Non siamo qui insieme, non siamo qui insieme, che vuoi? Va, fa colo. Va, fa colo teso, va, fa colo teso. Vieni, ok. No, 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 ragazzi, mi piace. Tripla. Come fai? Ma dov'è il tripla? Oddio. Non lo sento, scusate un attimo. Oh, oh, oh. Stai scherzando? Lo sento bassissimo. Niente. No, hai scato. Madonna, rally, rally, oh, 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 eh, vabbè, ok. Niente, mi ha tolto. Oh, scusate, ragazzi. Eh, va bene. Ma mi hai ucciso. Ma io... Session non ti... Ma dai, ma Cristo Dio, ma si è cappottata. Ma Marco Milano è così, ma che è? La stazione di Milano è uguale. No, 4, 2. Session, non mi avrai. Ma non funziona così da vita. No, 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 ma che devi picchiare me. Marco Zio! Ma che legnata mi ha tirato? Aiuto. No, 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 no. Non mi avrai. Marti. Naffanculo. No, sono morto. Ma vero, mi hai ucciso. Ti ho ucciso definitivamente? Ma c'è un carrello. Ma posso prenderlo? Pronto? Pronto? Non risponde al telefono la mignota. Pronto? Ah, allora è fatto. Prendi un carrello. Ci sono. Vai, Lely, fatti il volo. Ma che cazzo fa sul carrello, Marti? No, ma non a me. Dezo, Cristo Dio. Tutti, tutti. Via, via. No, voglio prendere il carrello. Aspetta, aspetta. Pronto? Pronto? Uè, zocco. Uè, zocco. Sto parlando con la zocco. La session Cristo... Fai già nelle palle. Raffanculo. Ehm, andiamo. No, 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 no. Sei morto, Lely? No. No! Dai, ma io, vabbè, non ho parola mica, ma mi ho messo dentro il cestello. Ma che fa? Niente, niente, ragazzi. Abusate da un cazzo di unicorno. Ehi, castra. Ti ha tirato la testa. Aiuto! Oddio! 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 No! Oddio, Clarence! Clabby, ho fatto la vostra dell'anno. Oddio, aiuto! Aiuto! Tirei una padellata. No, adesso, tirando a te. Oddio, azi, nell'angolino. Oddio! No, Marti, non è il momento di far la spesa. Mi è debra, ma oggi non devo fare la spesa. Ma dai, io non riesco a salire. No, no! Ti ho dato un cestino. Ah, io non ho perso. Troppo forti, ragazzi. No, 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 no. Io davanti. Ciao. Alzati, stupida scimmia. Non mi toccare. Non mi toccare. Quanto sei aggressivo, però, tu cazzo. Non mi toccare, non mi toccare i doganciari. Oh, oh, pidocchi! Oh, croco di merda! Godo. Ok. Vai. Oddio. Ah, tu feccato. Au. Chiudi. Chiudi. Vaffanculo, no! No, Deso, Deso, Deso. Deso. Aia. Aia, per cuore. No, Deso, voli via, te lo dico. Non farlo! No, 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 no. No. Tieni, tieni! Tieni! Mi sto salvando! No! Aiuto! No, ragazzi. Deso, sei un terrone. Mh, c'è vittia. Deso! Ah, ok. Eh, il vento, il vento, Cristo Dio! Guardate che... Niente. Completamente sdrenato. Eh, vabbè, ragazzi, dai, ok. Eh, ditemelo. Mi sto grappando la vita, ragazzi! Ma, giudi! Odevo! No, ha vinto, eh! Vaffanculo! La session, che pigna! Eh, vabbè, è arrivato l'altro zio porco, mi ha tirato in destro. Oh, mi state splittando in due, animali! Ah, sta! No, l'ho lanciata! Ah, sta! No, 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 è impazzesco. Mi lasci, sta! Ah, è pazzesco! Ancora! L'indale in culo! No, no, te solda, te solda! Che, che pa' su, che pa' su, che pa' su! Non mi uccidere, che pa' la su! Non mi uccidere, che pa' la su! Aia! Che ha lanciato il pesce? Aia! Te sta, te sta, te sta, te li... Michia, ragazzi, c'è qualcuno che non lancia dei pesci, porco zio! Cioè, dei tonni alla velocità della luce stanno volando! Aia! Oh! Eh, vabbè, ragazzi, ma Nio è un coglione! No, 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 mi devi... Basta, sono già morto! Non mi lanci! Sono su session! Lo scherzo, c'è Martina che è lì, sono c'è la scelta! Pezzo di merda! Pezzo di merda, assassino! Chi è session? Ha saltato, è 69, ragazzi. Eh, è un grande uomo della chat. Aia! Aia! Oh, adesso, come se cade di me? Oh, session? Ma tornate a mano. Porco zio! No, no! No, lo so saltare! L'ho caduto giù! Guardate, vi devo salvare io! Adesso, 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 sei un coglione! Vai là! Tieni, tieni di lì, io di qua! Picchialo, picchialo, cala, picchialo! Picchialo! Oh, io! Maffanculo! La cotta di l'onte! Pesce su Clarence! Porco zio! Ah, già è vero, devo lanciare le cose! Ma che sta scivolando, sta scivolando, sta scivolando sulla banana! Eh, sta... Oh, no! Oh, no! Oh, no! Ragazzi, ha vinto... Ragazzi, session ci ha distrutto completamente! Ma sì! Ma io proprio... È anche morto con un pesce in bocca! Devi rifundare le bet, ehm... Gigi! Pesce non le bet? Ciao! Sono carina! Sono una nontra! Non mi toccate! Non mi toccate! No! Devastata completamente! Niente! A bomba! A bomba!